Andate per me che ci faccio io Pandori, panettoni, bicchieri Per questo torone non c'è da mangiare più C'è, c'è, c'è C'è anche il torone, persone, te lì Aspetta, persone Mi parte nebbolo, mamma Grazie il torone Grazie il torone Doppi 21 Doppi 21 Doppi Ma se no Aspetta, aspetta, persone Che scherzo Oh, persone saluta Saluta Oh, dai Oh Manda il torone Manda il torone Manda il torone, persone Sì